Grazie Oh, Oreste Lianello Io sono felice di stare con te Tu sei famoso Ah, ma che cosa ho fatto io per essere preso in giro dagli americani? A Broadway tu sei famoso Tutti dicono Oreste Lianello Famoso ballerino della scala Ma ne ho bisogno, ma io non sono un ballerino Guardi un po', come si chiama questa? Lei, gamba Ecco, provi a sollevarmela Ok La muova pure Questo a Broadway cosa significa? Non so Ecco, non so A Broadway significa non so E anche in Italia significa non so ballare I can't dance Vedi? Vogliamo fare un tango? Questo per me È il tango Non sono un ballerino Tu non sei un ballerino? Oh, finalmente io so quattro cose Che si chiama Oreste Lianello Che non è un cantante Che non è un prestigiatore E che non è un bellorino Signori, Don Lurio No Vivian Reed Grazie a tutti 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 Grazie a tutti